È salito al 26,02% della popolazione attiva il tasso di disoccupazione in Spagna. Il dato si riferisce all'ultimo trimestre del 2012. A fine dicembre il Paese contava quasi 6 milioni di disoccupati, circa 190 mila in più, del trimestre precedente, quando la percentuale era al 25,02%. Lo ha reso noto l'Istituto Nazionale di Statistica. Secondo la Banca di Spagna, inoltre, il prodotto interno lordo del Paese potrebbe aver subito un calo dello 0,6% tra ottobre e dicembre dello scorso anno. Per ridurre il deficit pubblico, la Spagna ha messo in atto un piano di rigore con l'obiettivo di recuperare 150 miliardi di euro tra il 2012 e il 2014.